Alì chiusi, sballo al muro nei che cerco le cose giuste Te lo assicuro come se fossi carta a peste Scredolo in fumo e mezzo a un pazzo di sfarle tutte Resta nessuno e poi discorsi mi sento intorto Prevessi di giotto e tremendo quant'è quel costo Contro i tuoi occhi non in mezzo un minuto è corto Un metodo sembrano e mi chiedo se tu stai avversi Come tutto è un po' più Ma che sta succedendo? Siamo nei guai Tu non sei in te i guai, bella mia E chi è nei guai? Nessuno Perché nessuno mi dice niente Pensano che siamo tutti uguali Ma non è così Da adesso in poi Più che fai tu decidi sempre tu faccio Da adesso in poi quello che faccio lo decido io Non piove più Quando sei con me qua Ah! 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 Autore dei sorrisi